Previsioni meteo per sabato 27 febbraio. Al nord residua instabilità su Romagna e Basso Triveneto, ampie schiarite altrove salvo banchi di nebbia in Valpadana. Dal pomeriggio tornano tuttavia le nubi al nord ovest. Al centro ancora piogge tra altra Toscana, medio adriatico e dorsale, imparziale esaurimento dalla serata con schiarite. Avvio discreto altrove pur con qualche fenomeno sulla Sardegna occidentale. Al sud tempo instabile tra nord Sicilia, Calabria, Campania, Molise ed Alta Puglia con piogge e qualche temporale in esaurimento entro fine giornata. Venti moderati da ovest-sud-ovest da nord-nord-est in adriatico. Mari sino a mossi o molto mossi. Temperature stabili o in locale flessione.